Non demorde l'inquinamento che si è preso in ostaggio le nostre città, peggiore la situazione di Rovigo come sforamenti ai PM10, i dati sono di Legambiente. Dario Giordo. Rovigo 48 sforamenti, Vicenza 47, Padova 46, Venezia e Verona 45, Treviso 43. Il Veneto è nella morsa dell'inquinamento, lo dicono i dati di Legambiente che rivelano i giorni in cui i limiti di PM10 sono stati oltrepassati dall'inizio dell'anno a oggi. Cifre purtroppo tutte da record. Dall'inizio dell'anno già troppi sforamenti in diversi capoluoghi italiani sono stati registrati. Ricordiamo tra l'altro di qualche giorno fa la notizia del deferimento alla Corte europea proprio per due problemi enormi sul fronte ambientale, la qualità delle acque e proprio la qualità dell'aria. Per Padova, che proprio in questi giorni ospita il treno verde di Legambiente, le cifre sulle polveri sottili sono particolarmente preoccupanti. Questo è stato l'anno peggiore dell'ultimo decennio. Se si considera che l'anno scorso in totale gli sforamenti sono stati 62 in tutto l'anno, la situazione è decisamente grave perché il PM10 riprenderà sicuramente con i mesi autunnali. Necessario dunque mettere subito in pratica politiche di contrasto all'inquinamento delle città. Scegliere il trasporto pubblico locale o mezzi come quelli che abbiamo presentato questa mattina proprio nel centro di Padova, dei monopattini elettrici che consentirebbero non solo di coprire in maniera sostenibile e anche divertente, lo possiamo dire, il cosiddetto ultimo miglio, ma in generale di migliorare la propria qualità di vita.